Riccardo Pozzato, portiere di Montecchio, penso non sia mai facile commentare una sconfitta, soprattutto in un derby, e soprattutto come l'avete giocato voi questa sera. Sì, infatti, il primo tempo secondo me è abbastanza giusto e onesto, il secondo tempo sì, siamo partiti un po' meglio, dopo come tutte le altre partite gli errori noi li paghiamo e dopo se non si butta le occasioni sono abbastanza venute, ma bisogna buttarla dentro, come dico sempre alla squadra, e cercare di fare meno errori possibile perché purtroppo ci tagliano le gambe. Sì, diciamo, analizziamo anche un po' gli episodi, come hai detto te, un turning point su quella punizione di prima sbagliata da Nahuel, tante occasioni, a mio avviso partita dei portieri meravigliosa stasera, con Elia Del Prà da una parte e Marco Zanfi che hanno veramente fatto la differenza. Tu Marco lo conosci molto bene, ti alleni sempre, sempre molto lucido. Cosa è mancato a Montecchio, a parte insomma quegli episodi di cui tu mi hai parlato insomma prima? Cosa vuoi? Magari niente, io penso questo e basta, più di tanto. Magari qualche scambio un po' più laterale e dopo fare ovviamente cercare i falli, come è capitato anche a Bassano, che purtroppo bisogna accompagnare l'uomo e dopo il blocco bisogna non farlo a ridosso ma cercare di farlo prima, perché in teoria se la regola mi dice sbagliato deve essere, non è blocco a 50 cm, no, se non sbaglio. E quindi bisogna imparare anche un po' più di attenzione in difesa, no? Sì, anche perché la contabilità di falli per Montecchio è salita piacevolmente all'insù sia mercoledì contro il Roller che questa sera contro il Tiene, no? Giusto? Sì, infatti dopo ovviamente ci penalizza anche i blu. Noi abbiamo preso più blu rispetto anche agli altri e ovviamente stando 2 minuti anche in frizione ragazzi, sì, perché dopo comunque devi correre il doppio e dopo alla fine la paghi, no? Sì, bravissimo. Va bene, ok, Riccardo io ti ringrazio, alla prossima. Grazie a te, buona serata, arrivederci.